Azione, Chuck! Ci siamo? Benvenuti da Chef Tronkicin, benvenuti nel mio canale. Siamo qui sempre per il Degusta Box di dicembre. Questa volta in versione natalizia, come potete notare dal cappello. Anche da tutto l'abbigliamento rosso. Se volete mi potete iscrivere al mio canale cliccando in questo video sovrappressione, qua, che compare qua. No, scherzavo, ancora sono alle prime armi, non riesco a fare quelle cose. L'ho visto fare da altri youtubers, però faceva figo, tipo, oh cavoli, è comparso davvero? Ah no. Vabbè, cliccateci, almeno vi iscrivete al mio canale. Andiamo a fare l'unboxing del Degusta Box, che ormai conoscete da tanto tempo. Che vi devo dire, vi devo dare l'anteprima che da poco hanno cambiato anche i prezzi. Da 5,99 che proponevano, adesso è diventato sugli 8 euro. Ma la dritta ce l'ho io a fine registrazione, vi do la vera dritta. Andiamo a fare il vero Degusta unboxing, perché fino adesso io l'ho sempre aperto prima, perché questa volta come mi è arrivato fresco lo andiamo a degustare con voi. Eccolo qui. Parte la sigla, no scherzavo, niente sigla ancora. Vedremo di organizzarci. Questo è il Degusta Box, eccolo qua. Forbici alla mano e andiamo a aprire. Pronti pronti non vi the original aperto. Eccolo qua, sempre la pagina di benvenuto. Andiamo a vedere cosa ci riserva questo pacco di dicembre. Vabbè. Eccolo qua. Abbiamo i soliti opuscoloni, già dalla Dreher, io già ho sbirciato da altri Degusta Box, e quindi già so cosa c'è. Dopo andiamo a fare il calcolo totale solito, lo appoggiamo qua. Ci siamo permessi di darti del tè, non del tè, alla birra. No, la birra al tè. Vabbè, c'è la birra al tè. Ah, c'è anche altri gusti, non lo sapevo. C'è la Dreher al Radler 0 al limone, a pompelmo al limone e Radler 0 calorie. Lo appoggiamo qua. Andiamo a prendere il primo pacco. Ah, questa è una bomba. Vediamo un po'. Abbiamo gli amaretti del forno Bonomi dal 1950. Una bomba sul mercato, non l'ho mai sentiti, però va bene. Però gli amaretti è una schifettata. Fa molto Natale anche amaretti. Infatti li mettiamo qua, si vede qua per verticale, qua per verticale. Andiamo al secondo e abbiamo un bel Monviso a cattivo gioco. No, era Buonviso. Vabbè. Sono delle bruschettine ineine con grano duro, olio extravergine non fritte. Chiaro, no olio di palma, perché dirlo ormai. No olio di palma, no parti. Con rosmarino e il rosmarino, vabbè. Li poggiamo qua, si vedono qua. Sono là. Ah, qui gnam. Qui abbiamo le barille, le tagliatelle emiliane. C'è poco da dire perché le emiliane si conoscono, dai. Fanno la pubblicità, quelle che la pasta ruvida, le cambiatole qua. Questo spara un bel ragù di quelli fatti per bene. Tagliatelle all'uovo, cottura a 6-7 minuti e via. Sfoglia ruvida e corposa. Questa la andiamo a sbattere qua sotto. Qua, non si vede? No, la mettiamo qua. Vicino ai Bonomi. Non ci sta in piedi? Vai con un'altra bottiglia di sostegno. Ecco che stanno in piedi. Non si vede un po' tutto. Altro prodotto. Ormai l'abbiamo viste e quindi c'è. No, è le Dreher. Andiamo ad aprire. Tac. Addirittura forse due gusti. Attenzione dalla regia. Le birre sono sempre ben gradite, che fa festa. Abbiamo Dreher al tè, tutte e due. Due birre a tè da 2,3 gradi, quindi andate sicuro con la patente. E 2 volte rinfrescati, sarà che 2 o no? Vabbè, comunque da 33 centilitri, vediamo un po'.
33 centilitri, scadono a marzo 2017, ma penso che non arrivano neanche a gennaio per me. Le appoggiamo qua, qua, qua o qua, qua, almeno si vede. Fermi lì, Oh, qui abbiamo il pezzo grosso, che io adesso sono un amante dei toast. Qui c'è bel pan piuma, il pane senza crosta. È quello tipo Fast and Furious che prende il tonno e pane bianco col Walker. Tonno e pane bianco su Fast and Furious 1 è una schioppettata. Senza crosta e senza crosta. Maxi fette, 6 ingredienti tra cui farina, acqua, olio d'oliva, lievito naturale, sale marino, farina di frumento con olio d'oliva, morbidissimi. Andremo a testare. Questa è una schioppettata da metterci insieme o col burro d'arachidi che abbiamo qua al wall, tac, da Calvé. Questo lo trovate da World. Il link è qua, vabbè. Scrivetemi, lo faccio dopo il link. Lo appoggiamo qua, il pan bianco. Fare pan bauletto, pan bianco, vabbè. Andiamo a vedere. Questo è il Rite Sport, è al cioccolato. Questo abbiamo con pezzi di nocciola, no, mandorle salate e miele e megoglioni, ti direi. Cioccolato al latte con mandorle tostate, salate e miele. Il Rite Sport, per chi fa sport, questo non si chiama Rite Sport, cioè fa la piega, e quindi vai, ve lo consiglio. Facciamo qua non si vede, qua su. Mazza sta telecamera, la devo finire più, vabbè. La metto sopra le radler. No, le tele. Sta qua. Eccolo qua. Questo. Ostia, cos'è? Abbiamo le Natura Nuova. No, è bello della diretta. Andiamo a vedere. Scusate il commercialista. Dottore, dimmi. Oh. Sì, ti ho scritto un messaggio, non so se te hai staccato il lavoro, ti disturbavo? Ah, non sei in zona? E ti dicevo se quando che tornavi a casa, se ti facevi un salto da me che ti dà un pacco regalo, che non c'ho tempo questi giorni a passare dalle parti tue. Se passai davanti a casa mia, ti dà lavoro, un pacco di Natale. Non ti riesci. Sì. Se vuoi passare pure dopo cena non c'è problema, io non c'ho problema, sono qui a casa tanto. Perfetto, vai tranquillo, ti ringrazio. Perfetto, a tomorrow, thank you. Bye. Niente, ciao. Commercialista, sempre commercialista. Tornando a noi. Questo è il bello diretto, questo no, è il totale di prima, siamo rimasti questa roba qua. Natura Nuova Bio. Natura Nuova Bio è biologico, polpa, mele, banana. Ti dirò senza conservanti e zuccheri, 2%. C'è 2 pezzi. Che storia. Questo mi fa un piacere. Eccola qua, mela banana, questa la spari dopo pranzo, vai dritto dalla tazza come una saetta. Andiamo a noi, ci perdiamo in bande, i chiacchieri, i cianci in bande. Abbiamo questo, mi serviva proprio. È una sì, succo di lime, ma io con la sfiga che ho, se aspettavo troppo su questa box, a me mi è arrivato questo qui. Cioè mi è arrivato, l'ho comprati. Ma porca. Cioè, vabbè, questa è la concorrenza. Quindi o lo regalo o me poccio limo tutto il giorno, vabbè. Comunque il limo. No, il lime qui. Il limo, questo è il lime, succo di lime dei Caraibi. Questo però è dei Caraibi, non ho detto mi. 200 ml da consumarsi, vabbè. Ce la piazziamo qui. Altra botta. Avevo letto che c'era. Questo cos'è? Il Pompadour. No, non è il Pompadour. È il Pompadour. Che è? È te? No, ma c'è una macchina. Dolce gusto fruttato. Le capsule. Non ci credo. Queste le capsule, quelle tipo della Nespresso, che va con la macchina del caffè. E nell'edilizio frutti e bosco
All'inizio frutti bosco, doti GT con una cedula naturale, 3 sigarette in uso perfetto. Azionare la macchinetta senza inserire la capsula, lasciando scorrere l'acqua per circa 10 secondi. Inserire la capsula azionando la macchinetta, lasciare fluire l'influsso. La notte spara in tempo, raga. Ah, ma sono tutti mini cialdi per te. Per te? Capsula, ma cos'è? Lasciare pulire e riempire una tazza di 200 ml. Dolcificare a piacere con miele e gustare l'infuso. Dai, si può provare. Questo qua, non so quanto costa. Sarà un lì. Le piazziamo qua, non si vede una mazza. Vabbè, le piazziamo qua. Tanto è bello che è vuoto il Degusta Box. Arriviamo, Abbiamo, queste le Vigorson, chi non le conosce? Con stevia, con estratto di stevia, easy, quindi facile, quindi penso che se è facile, si mangia. Questo siamo sopra qui, sopra qua, si vede qua. Poi, l'avevo letto questo, infatti è la polenta istantanea tradizionale del Nicolì. Sarà Nicolini, sarà lui. La mia polenta istantanea tradizionale. Farina di mais istantanea senza glutine. Non so cosa ci farò perché non so, Lo regalo a mamma. Poggiamo qua. Poi abbiamo una specie di beverone. Ma che è? È della marca Develei. Glutine, né coloranti ed esaltatori di sapidità. Ah, questa è la maionese. Ah, che storia. È la maionese gusto italiano. Che è una storia? Ma divida un bel po'. E fai vedere come si apre. C'è un tubetto. Può essere che pure buona. Che ce la spariamo con le piadozze prossimamente. E questa la piazza qui. Mi sa che sta un botto questa, Ultimo pezzo forse, sì. Indovinate cos'è? È un ciauscolo, non è vero. Mi sa che è rica, quindi come la vediamo rica, è andato giù il Rite Sport. Ecco, però è arrivato tutto intero, de rica, pura passata. Mi dispiace, ma io mangio solo mutti. E vabbè, per problemi diuretici. E quindi la diamo a casa pure questa. Facciamo due conti veloci perché lo spazio a mia disposizione, mi dispiace per voi, ma è terminato. Andiamo a fare la somma, rimanete in linea. Senza trucco, senza inganno, Fatemi un po' di spazio che poi non c'entriamo più. Andiamo a vedere, Conti fatti alla bilancia. Bonomi, i cosi, i frescarelli, cos'è che è? Gli amaretti, 1,50 € più le Dreher per 2, 0,90 bottiglia, 0,90 più 0,90 più il limo, 2 €, niente non è. Il delirio, la maionese 1,69, anzi pensavo di più, di meno, di più, no di più. Poi il Monviso cattivo gioco che è 1,65, che sono le crocchette, le bruschette, non è picani, più. Allora il Pampiuma 1,89, che non è male. Andiamo a vedere l'Emiliano, l'Emiliano pure te le regalano 1,29 più i Pompadura, cioè, ci poteva avere o il tè o le capsule, hanno beccato le capsule, vabbè, 3,50 €, 3,50 più il Rite Sport per far sport 1,59, che non è male. Le Rica 1,69, le Vigor sono 1,50 €. Poi andiamo a vedere il Molino Nicolì, la polenta 1,60 €, va bene. Il rumore sottofondo è la lavastoviglie perché anche io faccio le pulizie di casa da buon singles. Natura buona via Clopenda che è 1,52 €. Attenzione, è finita? Sicuri? Raga, sto giro sono 23 €, si vede? Si vede? Sono 23 €. Ma che te lo dico? Alla fine è guadagnosi sempre. Vi dico solo che questa, tutto su po' di roba, io l'ho preso a Sparagnaus, a scrocco. Perché la dritta, lo sai dov'è? Non vi faccio manco iscrivere qua, like, codice qua. Fate così, se mi conoscete che siete in zona, passate qua, mi date 10 €, io vi ho dato tutta questa roba qua. Ne costa 23 sto giro. Credo che posso dare.
23. Basta che mi lasciate una mail e un recapito cellulare in modo tale che mi iscrivo per le altre box e io li piglio a sbaffo. A stringe corto. Comunque a stringe proprio, basta con una mail, un cellulare, non questo, perché questo non è smartphone, non è intelligente. Vabbè, basta cellulare normale, mi lasciate voi e il resto ci penso io. Vi prendete il pacco, guarda che io già ce n'ho un altro pronto. Andiamo a mettere qua. Un altro pacco pronto per voi, Anzi, se volete essere sicuro lo apro, vi dico pure se è uguale a quello che c'ho qua. Forbice a me. È finito pure la stoviglie. Adesso la spegniamo. E buon Natale. Dico subito, Sì, sono loro. Ho visto le buchette. Quindi, un bel 10 euro. Vi spiego perché 10 euro, 8 euro per l'iscrizione, tutto quello. Però la carta di credito, una fresca un'altra. Poi datemi 10 euro. Infatti ci guadagniamo in euro, quello solo sopra. E vi sparare questa storia qui. Buon Natale a tutti. E felice anno nuovo, si dice. Linea alla regia. Al prossimo Degusta Tron Box. Saluti alla regia. Oh, c'è più a fuoco? Vi spengo io.